Buonasera a tutti dal coro La Vallée du Cervello. Questa sera presenteremo alcuni brani del repertorio di Montagna che il coro si è costruito in questi 8 anni di attività e di concerti. Il repertorio del coro, eseguito a voci pari e a voci miste, racconta storie, descrive paesaggi e persone. È un po' come se il Cervino raccontasse ai suoi abitanti ed esprimesse il suo punto di vista di lassù. I ghiacciai sulle sue ginocchia raccolgono queste storie e le portano in tutta la vallata attraverso il Marmor e la sua acqua che di casa in casa diventa narratore instancabile. Nella serata canteremo 2 brani di repertorio proprio e 2 brani del maestro Beppi De Marzi, che racconta di montagne un po' più ad est, ma che a noi sembrano vicine di casa. Il primo brano è una dolce lode mariana che con melodie soavi ed armonie avvolgenti esprime il sentimento d'amore verso la madre di Gesù. Parole e musiche di Beppi De Marzi, a voi, o Maria Lirilli Maria. Nel prossimo brano le voci femminili del coro parlano dell'amore tra la luna e il sole. Lei riflette il volto luminoso del proprio amato ogni notte, non riesce a smettere di guardarlo ed ammirarlo, mentre lui le dona tutto il suo calore, scaldandola nelle notti più fredde. I due si inseguono da sempre senza mai riuscire ad incontrarsi, ma poi trovano il loro nido d'amore. Un luogo dove finalmente possono stare l'uno accanto all'altro, uno specchio d'acqua tra le nostre montagne. Parole e musiche di Alex Danna, a voi, riflesso d'amore.
Laila O è il titolo del prossimo canto, che racconta di una montagna delle Dolomiti, il Pelmo, che sovrasta la valle del Boite. Da quelle parti lo chiamano El Carregón de Dio, il trono del Signore. Il monte di lassù guarda il cielo e si innamora. Diremo un piccolo nome, Laila, Laila, Laila O. Vi saluta e vi augura un buon proseguimento di serata con un canto che è stato composto per i 150 anni della conquista del Cervino. Il brano descrive la forza d'animo e la determinazione delle guide che tentano e ritentano l'ascesa. Tra una sconfitta e l'altra sfiorano la vetta e poi sono costrette a tornare indietro. Ma lo sconforto non vince sulla gente di montagna, che è abituata a rialzarsi e ritentare. Si studiano vie su vie e alla fine la soddisfazione arriva. Guardano meravigliati la valle dalla cima e assaporano per un attimo il vento e la carezza della Gran Becca. Alzo gli occhi al cielo, vedo il Cervino, le montagne e il sole che sta per sorgere, che ne definisce i contorni. La cordata parte e le guide iniziano a marciare. Parole e musica di Alex Danna. A voi la conquista del Cervino.